Eravamo stanchi, in giro dal pomeriggio, con gli zaini in spalla, ma nessuno voleva tornarsene a casa. C'era questo bisogno di stare insieme. Per noi quel settembre sarebbe cambiato tutto. Niente più liceo, ma nuove città da conoscere. Un'ultima alba prima di lasciare San Benedetto. Aspettavo infreddolita. La temperatura scendeva e le onde del mare si ingrossavano un po'. Quella mattina era più timido del solito. Quasi che volesse ritardare il suo arrivo, e l'attesa diventa smania, paura di rimanere sospesi lì ad aspettarlo, il sole. Con il cappuccio ancora in testa, osservavo il rastrello e la sabbia compatta dividersi in tanti piccoli solchi. Magari avevo solo sonno, ma quei solchi all'improvviso erano diventati importanti, simbolo di chissà quale prossimo futuro. E li ho fissati talmente a lungo da perdere di vista l'orizzonte. L'alba quella volta l'ho sentita dal calore dei primi raggi. Via la felpa, siamo in acqua, mentre il blu diventa indaco e poi rosa, arancione e azzurro. E sulle braccia le scintille dorate. Quel profumo di sonno, misto alla salsedine, alla sabbia ancora senza orme e tutta da vivere. Quel momento del giorno in cui tutto è possibile perché ancora è tutto da fare. Questo profumo è l'odore di quell'alba, dell'ultima, prima del primo cornetto, prima delle partenze. Questo profumo oramai lo porto dentro. Siamo stati insieme per 8 anni. Senza fretta, gentilmente, mi ha riportato a casa.